Buongiorno, benvenuti alla TG Sicilia. Le principali notizie. Palermo, arrestati dalla procura 17 boss mafiosi, stavano riprendendo il controllo di Cosa Nostra dopo la recente scarcerazione tra le polemiche. In manette anche Franco Bonura. Un'economia occupata dai soldi illegali della mafia è un pericolo per la democrazia. A Buongiorno Sicilia Lirio Abbate, giornalista e esperto conoscitore delle ramificazioni di Cosa Nostra e autore di un libro sui diari di Messina Denaro. Catania, dubbi sull'origine del rogo nella comunità terapeutica dove è morta una donna di 56 anni e la procura ha aperto un'inchiesta. Sempre a Catania la magistratura ha sequestrato l'area interessata dall'esplosione causata dalla fuga di gas, le cui origini restano ancora da accertare. Per gli sfollati si prospetta finalmente una soluzione all'emergenza abitativa. Rischia di crollare il viadotto tra Avola e Cassibile sulla Siracusa-Gela. Il Consorzio Autostrade ne ha disposto la chiusura immediata. Aumentano in Sicilia le tariffe per RC Auto, più 5,37% rispetto a 6 mesi fa. Tra le garanzie accessorie nelle polizze, le preferite quelle dell'assistenza stradale. Allerta gialla in tutta la regione, pioggia e vento in arrivo nelle prossime ore. Per domani previsto un lieve miglioramento, ma nel weekend tornerà il maltempo. Calcio, Magnani, primo acquisto del Palermo, in arrivo anche Candela. Maxi scambio fra Catania e Messina per riportare in rosso-azzurro il centrocampista Giulio Frisenna. Bentrovati. A Palermo torna in carcere il boss mafioso di Uditore Passo di Rigano, Franco Bonura. E con lui altri 16 mafiosi che erano stati scarcerati tra le polemiche negli ultimi mesi per fine pena, decorrenza dei termini, buona condotta. Stavano riprendendo in realtà il controllo di Cosa Nostra. Fra le attività sequestrate anche una discoteca, teatro dell'omicidio del giovane Lino Celesia. Manlio Viola. I boss scarcerati avevano ripreso in mano le cosche e si preparavano a tornare al controllo generale di Cosa Nostra, un controllo del territorio che era partito dal quartiere Uditore, storica roccaforte di mafia che arriva fino a Passo di Rigano. Le porte del carcere sono tornate ad aprirsi per 17 boss che in passato avevano già scontato un periodo di detenzione, mentre per altre 2 persone sono stati disposti gli arresti domiciliari. Fra i nomi noti di Cosa Nostra spicca quello di Franco Bonura, 82 anni, che torna in carcere nonostante l'età. Secondo gli inquirenti sarebbe stato il più attivo dopo la scarcerazione e si sarebbe avvalso anche di altri 2 uomini d'onore vecchio stampo come Agostino Sansone e Girolamo Buscemi, anche loro arrestati di nuovo. Ma i cognomi degli altri 14 sono anche quelli noti, ci sono altri componenti della famiglia Buscemi, dei Sansone, ma anche delle famiglie Costa e Parisi e diversi altri. Arresti domiciliari invece per Antonino Buscemi e Michele Spataro di 71 e 70 anni. Le accuse sono di associazione mafiosa, estorsione aggravata e intestazione fittizia di beni. I boss, insomma, erano tornati a gestire le estorsioni e stavano nascondendo i patrimoni per evitarne la confisca. Il GIP Antonella Consiglio, con la stessa ordinanza, ha disposto il sequestro di 6 società e un parcheggio per un valore complessivo di circa 10 milioni di euro. L'organizzazione controllava le attività produttive nel settore edilizio, favorendo le imprese collegate a imprenditori amici, oggetto dell'attuale misura cautelare. Sotto sequestro anche una discoteca, la Notre, dove nel dicembre di 2 anni fa fu assassinato Lino Celesia al culmine di una lite. Il locale sarebbe riconducibile ai Sansone. Una mafia invisibile che ha occupato l'economia legale e la politica regionale. È un pericolo anche per la democrazia, secondo il giornalista Lirio Abbate, ospite di Buongiorno Sicilia, che in un libro rivela gli ultimi segreti di Messina Denaro. Lorena Dolci. La nuova mafia di Messina Denaro ci dimostra è una mafia che va al di sopra, che ha occupato, non soltanto più inquinato, ha occupato l'economia legale,
ma ha inquinato anche la politica regionale e comunale. Ecco, quando arrivi lì e che è una cosa più invisibile rispetto a chi si mostra a chiedere l'estorsione, quella lotta lì alla mafia si fa molto più complicata. Il punto sulla lotta alla criminalità organizzata di Lirio Abbate, giornalista e scrittore esperto di cose di mafia, che ha dedicato l'ultimo libro ai diari del boss Messina Denaro. Ospite di Buongiorno Sicilia, si dice convinto che nonostante gli arresti, gli affari della mafia godano di ottima salute. È una economia legale occupata da soldi sporchi e quindi in mano soltanto ad alcuni che la devono riciclare, o la politica che è in mano ad alcuni mafiosi, e questo è un problema per la democrazia, per il vivere comune. Tra i segreti che Messina Denaro si è portato nella tomba, anche quelli sul suo patrimonio. Ci sono tanti aspetti sia personali che familiari, ma c'è anche la traccia di come trovare il tesoro di Messina Denaro. Errante Parrino, 78 anni, il presunto boss di Abbiate Grasso, parente da parte di moglie di Messina Denaro, è stato dimesso dall'ospedale di Magenta, vicino a Milano, e ora andrà nel carcere milanese di Opera. Catania, la procura ha aperto un'inchiesta sul rogo scoppiato ieri pomeriggio in una struttura riabilitativa di via Nuova Lucello, dove purtroppo è morta una donna di 56 anni. Questa mattina via vai di parenti, ma nessuna dichiarazione da parte della comunità terapeutica. Servizio di Simona Mazzone. No, non siamo autorizzati a rilasciare dichiarazioni. Bocche cucite nella comunità terapeutica riabilitativa Villa Verde di via Nuova Lucello a Catania, struttura privata convenzionata dove ieri sera è scoppiato un rogo in una delle stanze che non ha lasciato scampo a una donna di 56 anni, Giovanna Ferrata, originaria di Acireale, unica vittima di questa tragedia che avrebbe potuto essere più ampia visto che gli ospiti qui sono una quarantina. Qui non vogliono parlare, non sono autorizzati, mentre si fanno avanti diverse ipotesi sulle modalità dell'episodio. La donna, ospite del centro riabilitativo solo da qualche giorno, potrebbe aver acceso una sigaretta prima di essere avvolta dalle fiamme. Non è da escludere, oltre al probabile incidente, che sia stata lei stessa ad appiccare l'incendio in un momento di sconforto o che si tratti di un incidente e che la 56enne abbia avuto un malore che le ha impedito di fuggire. Bisogna anche verificare la responsabilità della struttura stessa e capire se la paziente fosse in possesso di accendini o fiammiferi. Qui intanto gli ospiti sono tornati in comunità, c'è un via vai di auto e dei parenti. Questa coppia è stata a trovare un familiare. Mio cognato è ricoverato, sì. Cosa le ha raccontato? No, non l'ho fatto parlare perché è stato operato ieri e quindi è scosso. È stato lo stesso parente ad avvertirli dell'accaduto, dicono, mentre da parte della struttura nemmeno una telefonata. Ieri vi hanno informato di questo fatto, siete accorsi? Non sapevamo niente, abbiamo saputo stamattina. Perché appena mio cognato l'abbiamo portato a controllo, ci ha detto, ci ha comunicato questo. Intanto proseguono le indagini dei carabinieri e la procura ha aperto un'inchiesta. Il medico legale procede con l'autopsia sul corpo della donna per stabilire le cause della morte, se sia stata bruciata dalle fiamme o se a ucciderla sia stato il fumo inalato. A Riposto è scoppiato un incendio per cause in corso di accertamento, questo in un'abitazione vicino alla sede del municipio. I vigili del fuoco hanno domato le fiamme e hanno soccorso un'anziana con problemi di deambulazione e grazie al cielo non risultano persone ferite. Torniamo a Catania. La procura ha sequestrato l'area interessata dall'esplosione causata dalla fuga di gas, le cui origini restano ancora da accertare. Verifiche e sopralluoghi tecnici si intensificano. Intanto per gli sfollati si prospetta finalmente una soluzione all'emergenza abitativa. Tonino De Mana. Siamo vivi per miracolo grazie a Sant'Agata, perché ci ha fatto il miracolo. Mia figlia ancora che ha 2 anni è terrorizzata, sente il rumore e fa così. Palazzine squarciate, tegole e vetri scaraventati per decine di metri. È rimasto poco o nulla delle abitazioni di Trappeto Nord saltate in aria a causa di un'esplosione provocata da una fuga di gas, le cui origini sono ancora da accertare. La procura di Catania ha posto sotto sequestro l'area interessata dallo scoppio per garantire che lo stato dei luoghi rimanga invariato e consentire così lo svolgimento delle attività
attività necessarie a chiarire le cause dell'accaduto. Il provvedimento è stato eseguito dai carabinieri della compagnia Fontanarossa in collaborazione con i vigili del fuoco nell'ambito dell'inchiesta avanzata dalla procura per disastro colposo. Mattinata di controlli e sopralluoghi nella zona rossa, presenti anche consulenti tecnici e personale specializzato, si scava e si interviene anche in altre zone, come dimostrano queste immagini girate ad 1 chilometro circa dal luogo dell'esplosione. E prosegue il calvario degli sfollati che a gruppi riescono a prendere qualcosa dalle abitazioni sotto sequestro. Frammenti di normalità, così anche il recupero di un triciclo serve per far salire il morale e regalare gioia ad un bambino. Nel frattempo si lavora per trovare un alloggio alle famiglie rimaste senza casa. Alcune potrebbero trovare ospitalità in un vicino istituto religioso. In questa zona di qua della Sebastiano Catania. È un'ipotesi che vi soddisfa? Sì, certo. Sindaco, speriamo che le sue promesse vengano mantenute. Intanto restano senza gas migliaia di persone. Per loro l'attesa diventa sempre più snervante. Il sindaco di Catania Tranchino sarà con noi in diretta su Telecolor alle 14.30. Per le vostre domande e testimonianze scrivete come al solito al numero WhatsApp 342 74 55 005 oppure inviate una mail a Sicilia24Focus, tutto attaccato, @telecolor.it. Vi aspettiamo su Telecolor alle 14.30. Restiamo a Catania, posti contingentati in cattedrale come negli anni precedenti e grande attenzione alla sicurezza. Si avvicina così la festa di Sant'Agata. Lorena Dolci. La terza festa religiosa al mondo per partecipazione, un popolo di devoti che per giorni ai primi di febbraio si riversa per le strade di Catania in omaggio alla sua patrona, Sant'Agata. Una festa che richiede una particolare attenzione alla sicurezza. Ieri è stato definito il piano di gestione delle emergenze ed evacuazione, a partire dalla capienza della cattedrale. In particolare i numeri per l'accessibilità alla chiesa sono rimasti invariati, quindi abbiamo 3.000 persone che potranno entrare per la messa dell'Aurora e 2.500 persone per gli altri eventi. Il piano e le regole stabilite si aggiungono all'istituzione delle zone rosse volute dal prefetto di Catania per evitare che nei luoghi clou delle processioni si verifichino episodi di violenza o molestie. Insieme al divieto di accensione dei ceri, ogni anno solo in parte rispettato, e all'invito a vivere gli aspetti più religiosi della festa, sono gli strumenti, ricorda il parroco della cattedrale, per gioire tutti dello stare insieme. Vi auguro a tutti una buona festa che, vissuta all'insegna della sicurezza, ci permetta di guardare a Sant'Agata con speranza e fiducia grande. La polizia ha arrestato per maltrattamenti un uomo che ha preso a calci la moglie a Catania indossando scarpe con la punta di ferro e causandole 3 fratture. La donna ha detto ai poliziotti che da qualche mese aveva deciso di separarsi dal marito proprio a causa dei frequenti e violenti scatti d'ira dell'uomo che l'hanno portato in più occasioni a aggredirla fisicamente. Niscemi si ferma oggi per la tragica scomparsa di Aurora, la bambina di 9 anni morta in un incidente stradale mentre in auto andava a scuola con la madre e i 2 fratellini. La comunità è sconvolta, il sindaco ha proclamato il lutto cittadino nel giorno dei funerali. Jerry Italia. Un silenzio irreale avvolge oggi Niscemi. Il sorriso della piccola Aurora Pitino ieri si è spento per sempre in un tragico incidente stradale che ha lasciato la comunità sotto shock. 9 anni appena, un giorno di scuola come tanti, poi lo schianto fatale sulla strada provinciale 11, alla guida la madre che ha perso il controllo dell'auto, probabilmente a causa dell'asfalto reso viscido dall'umidità. Aurora era seduta accanto a lei, i 2 fratellini, sul sedile posteriore. La piccola non ce l'ha fatta, la madre invece è stata trasferita ieri pomeriggio d'urgenza a Palermo per un delicato intervento alla colonna vertebrale, mentre i 2 fratellini feriti alla testa sono fortunatamente fuori pericolo. A Niscemi intanto è il tempo del dolore. Il sindaco Massimiliano Conti ha proclamato il lutto cittadino nel giorno dei funerali, invitando tutti a unirsi nel cordoglio e nella vicinanza alla famiglia Pitino. Dichiareremo il lutto cittadino il giorno della celebrazione dell'esequie della piccola Aurora. Staremo vicino alla famiglia nei modi che ci saranno consentiti, come ha avuto modo di esprimere ai familiari. Dobbiamo tutti noi esprimere
col silenzio, con la vigilanza, con il nostro amore, quello che più hanno di bisogno i familiari in questo momento. Intanto si riaccende il dibattito sulla sicurezza dell'SP11, già teatro di altre tragedie come quella della notte di Natale del 2021 in cui persero la vita 4 giovani. Oggi però è il tempo del silenzio, della preghiera e del dolore condiviso, perché quando a spezzarsi è la vita di una bambina, tutta la comunità si sente madre, padre e fratello e il cuore di Niscemi oggi batte solo per Aurora. Viabilità messa a dura prova dalla chiusura del tratto di autostrada tra Avola e Cassibile sulla Siracusa-Gela. Il viadotto infatti rischia di crollare e dunque il Consorzio Autostrade Siciliane ne ha disposto la chiusura immediata. Le criticità strutturali sono emerse dai controlli di qualche giorno fa. Francesco Aloi. Il viadotto Cassibile della Siracusa-Gela è a rischio crollo. A lanciare l'allarme è il Consorzio Autostrade Siciliane, che già sabato scorso aveva chiuso il tratto per effettuare i controlli. Il CAS sta procedendo ad approfondire queste indagini per vedere la tenuta appunto di questo tratto di autostrada e in particolare sta eseguendo le indagini pure sull'altra pista in direzione Gela. 4 tiranti su 12 tranciati con un problema statico tutt'altro che secondario. Tenere il tratto in direzione Siracusa aperto, dopo quanto è emerso, non sarebbe stato possibile, rischio altissimo. Così migliaia e migliaia di mezzi che ogni giorno passano da qui sono costretti a uscire dallo svincolo di Avola per rientrare in autostrada da quello di Cassibile. Abbiamo chiesto pure alla prefettura di convocare un COV per cercare di trovare delle soluzioni atte a mitigare i disagi per l'utenza. Nel frattempo il disagio resta, ma la sicurezza viene prima di tutto. Lunghe code che si ripercuotono sulla statale 115 e automobilisti infuriati. Intervenire con celerità per riaprire il viadotto e la richiesta arriva anche dalla politica. Aumentano in Sicilia le tariffe per l'RCA Auto, più 5,37% rispetto a 6 mesi fa. Tra le garanzie accessorie nelle polizze, quella più scelta è relativa all'assistenza stradale. Francesco Triolo. Il 2024 si apre con brutte notizie per gli automobilisti siciliani. Secondo l'osservatorio di Facile.it le tariffe RC Auto continuano a crescere, tant'è vero che a dicembre 2024 per assicurare un veicolo a 4 ruote il premio medio RC Auto calcolato nella regione Sicilia è stato di €635. La variazione rispetto a 6 mesi fa è di un aumento del 5,37% rispetto allo stesso mese di un anno fa. La tariffa media fa segnare un più 2,45%. Emerge inoltre che per più di 41.000 automobilisti siciliani che hanno denunciato un sinistro con colpa nel 2024 scatteranno ulteriori aumenti legati al peggioramento della classe di merito. Nella regione la quota di guidatori colpiti dai rincari a causa di un sinistro con colpa è pari all'1,69% del totale. Analizzando il campione su base provinciale emerge che l'area siciliana che ha registrato la percentuale più alta di guidatori che nel 2024 hanno denunciato un sinistro con colpa è Enna, 2,47%, seguita da Trapani 2,11%, Ragusa 1,86%, e Siracusa 1,74. Continuando a scorrere la graduatoria si posiziona a breve distanza tra loro Palermo 1,67%, Messina 1,61%, Catania 1,57% e Caltanissetta 1,52%. Chiude la classifica Agrigento 1,22%. Inoltre, in base alle informazioni raccolte dall'osservatorio, l'età media delle automobili nella regione Sicilia è di 13 anni, mentre la garanzia accessoria più scelta è quella dell'assistenza stradale 36,96%, quindi l'infortunio a conducente 24,5% e solo al terzo posto incendi e furto con l'8,67% delle polizze. Meteo, allerta gialla oggi in Sicilia, in arrivo nelle prossime ore pioggia e vento, per domani previsto un lieve miglioramento, ma nel weekend torna il maltempo. Desiree Ferlito.
La brutta notizia è che nelle prossime ore pioverà, la buona è che non durerà molto, colpa di una veloce perturbazione che attraverserà nelle prossime ore la Sicilia da ovest verso est, originando piogge, rovesce e temporali, che entro la serata bagneranno le coste orientali. Questa perturbazione già dalla prossima notte si allontanerà verso lo Ionio. Domani assisteremo ad un graduale miglioramento, anche se il tempo si impronterà verso un tipo di variabilità positiva, ossia avremo ampie schiarite, spazi di sole alternati al transito di nuvolosità stratiforme che ovviamente non darà origine a precipitazione. Insomma, transito sì o transito no, tirate fuori l'ombrello perché questa giornata è destinata a peggiorare nelle prossime ore. E purtroppo non è tutto, perché dopo la veloce perturbazione, dopo il miglioramento di domani, ci aspetta un weekend all'insegna del maltempo. Dalla giornata di sabato, infatti, una nuova e più intensa perturbazione in risalita dal Nord Africa apporterà una nuova fase di maltempo che coinvolgerà soprattutto le coste meridionali e orientali dell'isola, con piogge e temporali molto intensi. Questa fase di maltempo si protrarrà fino alla giornata domenicale e all'inizio della giornata di lunedì. Dunque, giusto il tempo di guastare il weekend. Già, proprio così. Tra poco il calcio, dopo la nostra breve pausa, le novità di mercato. Vi aspettiamo. Riprendiamo il telegiornale con il calcio. Palermo, Magnani, primo acquisto. Si attende poi Giampaolo, in arrivo anche Candela. Venerdì il match a Barbera contro il Pisa. Marco Cullà. Il difensore Gian Giacomo Magnani è il primo acquisto del Palermo in questa sessione invernale, ma non sarà l'ultimo. Oggi la presentazione del difensore che ha lasciato il Verona in Serie A per il progetto dei siciliani. La scelta di venire a Palermo è sicuramente dettata da, anzitutto, ma inutile dirlo, per la città, per la piazza che Palermo è nella storia e per quello che rappresenta e per il progetto che c'è qui, che è sicuramente ambizioso e stimolante. Il DS Osti è al lavoro per regalare il prima possibile altri 2 colpi di livello e non solo. Uno è Joel Giampaolo, l'altro Antonio Candela, entrambi del Venezia. Il finlandese ha già accettato le condizioni del Palermo e anche il club lagunare ha trovato l'accordo con il rosanero, ma fino a quando non avrà trovato il sostituto di Giampaolo non libererà il finlandese. E allora è alquanto improbabile che l'attaccante possa essere a disposizione per la partita di venerdì sera al Barbera contro il Pisa. Candela invece è un affare slegato da Giampaolo, ma che si potrebbe chiudere contestualmente con il passaggio inverso di Diachité in Laguna. A centrocampo, infine, il preferito è sempre Mazzitelli, che vorrebbe però rimanere in Serie A. Aronica pronto a tornare sulla panchina del Trapani, ma sono i movimenti del mercato del Catania e del Messina a catalizzare l'attenzione con un maxi scambio che dovrebbe essere ufficializzato a breve. Francesco Triolo. Trafficata come non mai la A18, Catania e Messina stanno per chiudere un maxi scambio per riportare a casa il centrocampista Giulio Frisenna. In giallorosso andranno Rocco Costantino, di ritorno dalla Lucchese, e Marco Chiarella, prima parte di stagione al Rimini. Frisenna, catanese cresciuto nel Catania, ha fortemente voluto il rosso-azzurro nonostante avesse sul tavolo una proposta pluriennale della Juventus Next Gen. Altra strada calda in queste ore è quella che porta a Picerno. I rossazzurri avevano praticamente chiuso per il difensore centrale Andrea Allegretti e per il terzino destro Giovanni Pagliai, ma la trattativa si è al momento arenata per il mancato accordo tra i due club sulla percentuale di futura rivendita dei calciatori. Non andrà al Picerno quindi Maffei, di proprietà del Catania Mallacavese. Il terzino andrà al Trento, dove ritroverà il tecnico Tabbiani. Il Catania quindi nelle ultime ore ha sondato il centrale difensivo Stramaccioni, di proprietà della Reggiana, ma attualmente in prestito al Gubbio. Per i rossazzurri quindi il prossimo obiettivo è quello dell'attaccante. Piace da tempo il canadese 26enne Easton Ongaro, centravanti del Novara, 7 gol quest'anno. Il Catania ha aumentato l'offerta ed è in attesa di una risposta dal club piemontese. A Messina, detto degli arrivi imminenti di Costantino e Chiarella, è stata ufficializzata la cessione di Cominetti al Sestri Levante e si attende adesso l'ufficializzazione anche per l'esterno offensivo Vicario della Triestina. In chiusura inoltre la trattativa per il difensore Simone Benedetti dell'Avellino. Si sta rivelando più complicata invece la trattativa per il portiere Avella.
Il Brescia sta facendo muro, così il Messina potrebbe andare su Alessio Giuliani del Sambiase, ma si paventa anche la possibilità che rimanga Krapicas, richiesto dal Trapani, dove in questo momento la priorità è l'individuazione del nuovo allenatore dopo l'esonero di Ezzelino Capuano. Il cerchio dovrebbe chiudersi nella giornata di oggi dopo i sondaggi avviati nei giorni scorsi. Messi da parte i nomi di Cangelosi, Pazienza, Martuscello e Vivarini, l'ipotesi più calda è quella di un ritorno in panchina di Totò Aronica alla guida della squadra per 17 gare. Per il presidente Antonini dovrà essere lui a condurre in porto il campionato del Trapani. E noi ci fermiamo qui, l'appuntamento per la prossima edizione è per le 20, grazie per essere stati con noi, buon pomeriggio.